Siamo a 415 e soprattutto la cosa bella è che abbiamo notato che molti di questi bambini se l'aspettavano già dall'anno scorso di venire qua, raccontato da quelli che ci sono venuti l'anno scorso, perché questo metodo di farlo per le quarti elementari ideato dai nostri soci è stata un'idea molto valida, in quanto si rendono dei progetti strutturati, ripetibili e sempre con un pubblico diverso. Quante realtà sono state coinvolte di tutti i tipi, associazioni, forze dell'ordine e quant'altro? Dunque, sono state coinvolte 17-18 unità praticamente, fra forze dell'ordine che ci sono tutte, dalla Guardia di Finanza, Capitaneria di Porto, Carabinieri, nuclei subacquei, tutte le unità che sono venute, e poi anche altri stand che sono legati al mare, quindi la Lipu, l'Acquario di Genova ed altri. È stata sbarcata mentre il marinaio Crocemone ha portato via la barca che bruciava. Avanti, lì c'è tutto quello che serve. Agenti di Mare, edizione 2019, un ritorno, quello dell'Acquario di Genova. Come sta andando? Bene, benissimo, veramente bene. Siamo qui per raccontare ai ragazzi della nostra attività di ricerca, in particolar modo il progetto Delfini Metropolitani, che è un progetto appunto che noi conduciamo ormai da 20 anni per studiare la popolazione di tursiopi. Questa è una delle cose che insegniamo, che sono delfini, ma in particolar modo studiamo i tursiopi lungo la costa ligure. E lo facciamo con un gioco, cioè li sfidiamo a riconoscere un delfino in mezzo ad altri delfini. È un modo anche per riconoscerli dal vero, anche nel nostro Tiguglio possono vedersi ogni tanto. Assolutamente, è proprio la tecnica che utilizziamo noi, e proprio per spiegargli questa tecnica che utilizziamo di fotoidentificazione li facciamo giocare, li mettiamo alla prova nel gioco delle pinne, quello che chiamiamo il gioco delle pinne. È il modo migliore per spiegare effettivamente qual è il nostro lavoro di ricercatori in mare per studiare questa popolazione.